A casa tua c'è un folletto? Allora c'è anche BR Store. Ordina adesso e domani è tutto a casa tua. Perché non scegliere di risparmiare? BR Store, siamo i migliori. Bene, affezionati di BR Store, innamorati del folletto. Oggi vediamo come sostituire lo snodo con un folletto 150. Lo snodo è in pratica questo qui, che fa parte in pratica dell'HD50, che è la spazzola del 150 ovviamente. Allora, per prima cosa mettiamoci comodi. Siccome servirà soltanto la spazzola, la possiamo escludere dal folletto e mettiamo da parte il folletto. Ora abbiamo bisogno di due strumenti: un giravite Torx T10. Noi per comodità utilizziamo un trapano avvitatore con l'inserto, sempre T10 Torx. Entrambe, sia l'inserto che il giravite, lo potete trovare sul nostro store nel caso a casa ne siate sprovvisti. E abbiamo bisogno di un giravite a taglio. Allora, passiamo subito con il giravite a taglio. Ruotiamo la spazzola. È un lavoro che può essere fatto anche con le mani, però col giravite farete meno forza e farete con un secondo senza fare danno. Facendo leva all'interno, sganciate il sottospazzola. In questa maniera avremo accesso a tutte quante le viti da svitare con il nostro giravite Torx. Proseguiamo a svitare le 4 viti. Fatto questo, ruotiamo la spazzola, togliamo lo sportello di ispezione, prendiamo il coperchio e tiriamolo verso l'alto. Fatto questo, rimane un'ultima vite all'interno un po' nascosta che va svitata. Svitiamo quindi l'ultima vite. Il movimento da fare è questo: quindi prendiamo in maniera salda lo snodo, tiriamolo verso di noi facendolo ruotare. Fatto questo, recuperiamo la vite e prendiamo il nuovo snodo. Sostituiremo lo snodo con una versione compatibile, tranquillamente utilizzabile anche al posto dell'originale. Ora, qui come vedete è rimasta incastrata la vecchia guarnizione, quindi toglietela in maniera da poter utilizzare direttamente la nuova. Per rimontarlo, movimento al contrario, quindi inserite prima la parte verso di me, dopodiché farete incastrare anche la seconda parte. Ok, ci siamo. Iniziamo a rimontare la vite, quella nascosta. Se utilizzate un trapano avvitatore, vi ricordo di utilizzare obbligatoriamente la funzione avvitatore con una frizione molto bassa, altrimenti si fa danno. Ok, sportello lo rimontiamo subito. Non dimentichiamo lo sportellino di ispezione, rimontiamolo subito. Diciamo servirà a bloccare nel frattempo il coperchio. Ora rialloggiamo tutte quante le viti. Nel caso in cui ne dovesse perdere qualcuna, l'importante è non utilizzare viti che siano più lunghe, perché altrimenti uscirebbero fuori e bucherebbero la calotta. Sempre trapano avvitatore con una frizione molto bassa nel caso in cui state utilizzando un avvitatore. Riavvitiamo tutto. Poi rimontiamo il sottospazzola, prima dalla parte frontale e poi agganciamo anche il posteriore. Testiamo. Fatto questo, possiamo rimontare il folletto. Abbiamo così sostituito lo snodo con un folletto 150. Vi ricordo che trovate lo snodo per HD50 e quindi per il folletto 150 compatibile sul nostro store www.brstore.com con il codice K0298.